Ma è veramente possibile stare sott'acqua per ore, giorni, settimane, mesi, anni, addirittura secoli? Ciao, sono Giampiero Amato e oggi voglio parlarvi di una delle storie più affascinanti della Sicilia. Non proprio una storia, la leggenda di Colapesce. La leggenda narra di un aitante giovane pescatore siciliano che avesse delle abilità incredibili con il mare, ma soprattutto con la possibilità di trattenere il respiro sott'acqua in maniera impressionante. Al che il re di quell'epoca volle mettere alla prova questo giovane e incredibile pescatore che si chiamava Nicola, l'abbreviativo diventa Cola, e poi per le sue abilità così incredibili nel stare sott'acqua per molto tempo fu definito come metà uomo e metà pesce, quindi Colapesce. La leggenda narra che questo re sfidò Colapesce a tuffarsi in un punto specifico del mare, in punti sempre più profondi, a ripescare degli oggetti che il re gettò appositamente in acqua, in punti profondi. L'ultimo oggetto che gettò era un anello, quindi molto piccolo e in un punto molto profondo. Da quest'ultimo oggetto Colapesce si tuffò per andarlo a ripescare e non tornò mai più in superficie. E qui scatta la leggenda, raccontandoci che il re udì una voce arrivare dal mare, ed era la voce proprio del giovanissimo Colapesce, che raccontava al re che il suo regno, la sua Sicilia, fosse posata su 3 pilastri e che uno di questi 3 pilastri fosse danneggiato, quasi pronto per rompersi e crollare. E allora il giovane Colapesce, avvalendosi delle sue abilità e amando la propria terra, la sua Sicilia, disse al re: non vi preoccupate, al posto di quel pilastro mi metterò io a sorreggere quella parte della Sicilia, per far sì che la Sicilia non sprofondi, che il vostro regno resti al sicuro. Dovremmo sentirci un po' tutti Colapesce e contribuire a sostenere le nostre radici, la nostra terra, per far sì che mai possa sprofondare. Che la gente lo chiamava Colapesce perché stava male come un pesce. Di onde venia? Non lo sapeva nudo. Forse era figlio dello dio Nettuno. E questa è la storia che io vi beccando. La leggenda dello pescatore Nicola, Colapesce per la sua bevuta con l'umare, che con l'umare quasi si dicevano tu. Un giorno secondo si racconta a re Federico II risveglia, lo manda a chiamare e ci dice: Cola, vieni qua! Da gettare in punna l'umari e mattiri la me Sicilia, la me terra, lo me regno su chi piramenti è posato. Pensate allo re com'era virtuoso. E Colapesce dice: se subito mai sa, mi va dietro un punna l'umari e verico le cose come stanno. Mai sa, sogna ca, mai sa, sogna ca.